di solito quando ti trucchi o esci o hai pianto non esco e non piango uno, due, tre come ti chiami? Andrea dai mamma, dai me lo schiaffo più forte basta mi devono fare un miracolo che miracolo ti serve? tu papà mi avete creata male io non sono Adriana non sei nemmeno Andrea, amore tutti i nostri amici ci prendono per il culo alle spalle per colpa sua è umiliante che separarci, levati dalla testa questa cosa io vengo da un'altra galassia e tu non hai poteri per aggiustarmi a me non mi preoccupano le fantasie dei bambini mi preoccupano di più le fantasie degli adulti che pensano di essere ancora bambini ma è più importante quello che abbiamo dentro o quello che abbiamo fuori? di più non so e di più non so a me non so a me non so a me non so mi preoccupano di essere io vengo da un'altra galassia Grazie a tutti.